Musica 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 Eccoli Zalloni sopra? Sotto Andiamo sotto, venga anch'io Stai Com'è stato il rischio? Quali sono i vecchi e del lì ? Ma come stai a creare lì ? L'apparello ! C'è lo stesso O io aspettavo lui questa non è tanto facile ma l'ha rifatta lui già questo e te che sono col mono da mangi ma anche i pezzettini l'ho scivolato nella curva più facile che c'era mi sono rialzato un filo bianno è lo spolletto oh oh aspettavo proprio bezzo destra per favore quale destra? la tua o la nostra? la mia la devo venire di dando? scivola sempre poi casca in piedi finchè casca in piedi sono tonde finchè casca in piedi è eccitato queste ruote non ti arrecano perchè non c'hanno lo spigolo vedi? vedi che non c'hanno lo spigolo devono attaccare io l'ho cambiata ora vai via cos'è Raffi? vedi che vuol dire tutto veloce? questo è tranquillo c'è un po' di sassicaio ma è tranquillo non c'è tanta roba ora è spianato il vento ora è spianato il vento gnaw Ah scusa, ti facevo la luce? Lo rifaccio Ti fai? Eh, ti fai Hai fatto di qua? Mettiti tutto di qua, vieni Eh, mettimela qui la luce Dove? Così? Vai No, da qui Se me la metti da qua Ah, così La metto io, Sandoni La mettiamo tutti quanti, anch'io Senta, vedi? Robi così? La vedi meglio così? Ma che cazzo è meglio il petroiale? Oh, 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 oh Ma la vedo sì così Metti lì, l'ha messo la bicicletta, Raffaele Ecco, vedi? Ti faccio luce io a lui da là, no? Forse la metti da più Guarda qua quelle lì, con la luce da morto E lì sto Guarda qua, è il cimitero queste luci Ma dov'è la luce? Ma questa non va Così è buona, sì Buona, buona Guarda qua Robi Robi Io le faccio luce sulla strada qua Guarda la roba che ti fai qua, eh È il becchietto, ragazzi, vinta forte Lo faccio su un po' più per aria, o sì? Boh, non lo so Vai Sembra lo stuntman, oh Vai Tutte le altre camere Bello, bravo Bravo, ora ho capito Vabbè novi Sì, ma non è che devi fare grandi cose Voglio fare anche io No, no, eh, non lo faccio mai Fa tutto da assieme Io non lo faccio mai Ah, la luce Voglio fare anch'io Ma te dove l'altro? Perché la luce non lo faceva anch'io quello Davvero, dove l'altro? No, un po' di buio io con gli occhiali è un casino Un casino Mi spavella tutto Eh, io sono vecchio di giorno, lo so, eh Dove? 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 Da che parte passa? Guarda, taglioni Guarda qui, eh Guarda qui, eh Guarda qui Eh? Grandi, ragazzi Stai da un po' Eh, si capisce C'è della classe qui, ragazzi C'è della classe Sì Che spettacolo, ragazzi Ah, qui c'è nella sola? Sì Allora, mettiamo le luci tutte là Allora, uno Due Tre Eh È venuto, lo sei quando sei Sì, sì È venuto Madonnina, cara Ti appartiene a un'altra razza Eh, ma è buio, capito È un casino, cambia tutto Cambia... Ma poi... Non vedi? Non c'ha la visibilità Guarda avanti, ragazzi Guarda sui laterali Non c'è Anche se Mi puoi dire questa strada qui Vabbè Non usci sicuramente Non le tue tasche Perché L'ha fatta centinaia di volte No, ma è la faccia di te Faccio un tempo La velocità qua niente Eh, capito Ora c'è o destra o trix Grazie Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.